Ciao a tutti! Eccoci alla spiaggia del Duoglio, che si trova vicino ad Amalfi, per scoprire cosa si cela sotto la superficie del mare. Hi everybody! Here we are at the Duoglio Beach, near Amalfi, to discover what lies beneath the sea's surface. Andiamo assieme a fare snorkeling! Let's go snorkeling together! Alla prossima! Bisogna dire che il nostro snorkeling in certi momenti risulterà un po' agitato per le onde del mare. Anche i pesci qualche volta si fanno trasportare proprio dalle onde. We have to say that our snorkeling will be a little agitated at certain times due to the waves of the sea. Even fish sometimes get carried away by the waves. It's been uncommon for me to burst up to me. Let's go hang out for this time! No, no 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 no! Continuiamo ad esplorare. Continuiamo ad esplorare. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.